Nel giorno del 31esimo anniversario della morte del beato magistrato Rosario Livatino, anche l'amministrazione comunale di Palma di Montechiaro, con in testa il suo primo cittadino Castellino, ha voluto ricordare le vittime di mafia con un evento tenuto presso la sede del comune, nell'atrio dello stesso, che ha visto le testimonianze dirette di alcune vittime di mafia, come il padre di Agostino, di Gebbia, la collaborazione con il gruppo consiliare Io Sono Palma, Angela Rinollo e Letizia Pace. Quindi 2 corone di fiori sono state deposte dall'amministrazione comunale per ricordare Rosario Livatino e Giovanni Fazio, il vigile urbano di Palma di Montechiaro, anche lui ucciso dalla mafia. Quindi la rappresentazione teatrale Anime che si chiamano, realizzata dalla compagnia teatrale Arcobaleno, diretta da Antonella Monreale, ispirata alle vittime di mafia. Il 21 settembre è una data fondamentale per Palma di Montechiaro, perché ricordiamo il giudice Livatino, oggi per il primo anno beato tra l'altro, quindi lo ricordiamo anche sotto questo aspetto di ulteriore umanità, ma anche di trasporto religioso, e per chi è credente come me anche, diciamo, finalmente agli onori degli altari. Al contempo si ricorda il sacrificio cruento di Giovanni Fazio, un poliziotto municipale, un vigile urbano che nel 97 ha perduto la vita in maniera tragica, lasciando una moglie e un bambino all'epoca di appena 5 anni. In questo contesto il Comune di Palma di Montechiaro, insieme al gruppo Io Sono Palma, su iniziativa del gruppo Io Sono Palma, oggi abbiamo organizzato un momento di testimonianza con Vincenzo Agostino e con Leonardo Gebbia per ricordare altre 2, anzi in realtà altre 3 vittime di mafia, perché Antonino morì con la moglie Ida, che peraltro era in dolce attesa, e oggi è anche l'anniversario del fratello di Leonardo, appunto Leonardo Gebbia, perché la prima strage di Porto Empedocle appunto è 21 settembre 1986. Quindi oggi commemoreremo anche il sacrificio di queste vittime innocenti che non erano, badate bene, nel posto sbagliato al momento sbagliato, ma loro erano nel posto giusto al momento giusto. Erano gli altri, i mafiosi, a essere nel posto sbagliato e nel momento sbagliato, perché non si spara per nessuna regione e non si spara in un bar affollato uccidendo 8 persone. Vado a memoria, ma credo che le vittime siano state quelle lì. Palma di Montechiaro è in prima linea, sia in termini di perdono, ma in termini di legalità, in termini di ricordo, perché l'unica arma che abbiamo per non dimenticare, per non rendere vano quel sacrificio, è il ricordo perpetuo e l'esempio per le giovani generazioni. In questo modo, anche se triste, grideremo il nostro Viva Palma di Montechiaro, perché ancora una volta indicheremo il percorso della legalità e del rispetto dello Stato. I momenti come questi sono sempre importanti, perché ricordare i nostri cari è una cosa meravigliosa e noi lo facciamo a viso aperto, noi lo facciamo davanti di tutti, perché devono sapere tutti quanto che i nostri cari hanno camminato anche loro su questa terra, hanno fatto il proprio dovere, tutti, e quando questi hanno fatto il proprio dovere c'è stato la mano dello Stato, uomini deviati dello Stato, che praticamente questi uomini oggi non ci sono più. E noi questi uomini deviati dello Stato li dobbiamo mandare via, non ci devono esistere più. Per non esistere più questi ci vuole la cultura. I ragazzi devono studiare, i ragazzi devono andare a scuola e devono istruirsi. Noi siamo quelli che per 365 giorni all'anno portiamo avanti la memoria. Quindi oggi è una data importante, il 21 settembre. Fatal caso la ricorrenza dell'eccidio del giudice Livatino, ma anche la morte di mio fratello. Quindi 2 giovani ferventi cattolici e portiamo veramente avanti la memoria. È una manifestazione importantissima che ricade proprio in questa giornata, non a caso il 21 settembre è la giornata di commemorazione del giudice Rosario Livatino e del vigile urbano Giovanni Fazio. Ogni anno
questa amministrazione organizza un evento per commemorare queste figure importantissime che hanno perso la vita e hanno pagato con il loro sacrificio il prezzo di aver fatto bene, aver vissuto per quel poco che hanno potuto una vita all'insegna della giustizia e del bene. Abbiamo invitato la compagnia teatrale Arcobaleno che realizzerà un'opera teatrale pertinente in memoria e in ricordo di tantissime vittime di mafia e dei familiari delle vittime di mafia. Sono presenti tra l'altro ospiti importanti questa sera, tra i quali Leonarda Gebbia e Vincenzo Agostino, proprio per commemorare i loro familiari. Siamo sicuri, è una giornata, una serata assolutamente commovente che siamo sicuri possa colpire il pubblico che sarà presente. Sono felice che stasera siamo qua a Palma, tra l'altro proprio il 21 di settembre che c'è o in onore del giudice Livatino. Perché siamo qua? Perché nella nostra rappresentazione diciamo che la parte clou è proprio dedicata a lui, è dedicata a quest'uomo che ha fatto della giustizia proprio la sua vita, e tanto che sappiamo come è andata a finire, e farlo qua a Palma sapendo che i suoi carnefici proprio sono di qua è un'emozione grande da parte di tutti, da parte nostra e da parte penso delle persone che stasera verranno a vederlo.